Il nostro Super Vectore Angolo Simen, Angolo Simen, Angolo Simen Vai, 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 Cavara, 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 Cavara Cavara, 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 Cavara Gooooor Goooooo E' un go, goooor E' un go, goooor Mamma mia che goooor Si è scartato tutta l'Atalanta Si è scartato tutta l'Atalanta Mamma mia se ne è scartate 1,2,3,4,5,6,6,6,7,8 Il falo del sacco!